Io, Cocalos, re dei Sicani, su questa terra cina, cenacria, cantrisca, intruzzata e intrigante, arrivano gentri, arrivano, ma che vogliono? Arrivano dalle porte dei mari, ma che cercano da noi? Vengono a rubarci il coraggio, i sogni, ma i sogni non si rubano. Venite, venite, non sapete cosa vi aspetta? Nessuno esce indenne da questa terra, questa terra che offre luogo a sogni stranieri che non ci appartengono, ma che qui trovano il tempo di esistere, in questo eterno presente fermato dal sole. Lascerete qui la vostra anima, su questa terra cina, c'è giliatura, cibola, ciumfante, cimante, descanto, incepida, sto cepporo, ci bote forte, ci aga, che è medicamento di cuore, ci angolo, ci furcuto, ci cefalo, ci bucche, ci ave, cullino, abizzuta assai, come cincetto, taglia e cita ogni cosa. Cinacria, eh! Cinacria, eh!